e per dare notizia di questo atto generoso e lungimirante. La donazione dell'archivio fotografico, di cui si è cominciato a parlare qualche mese fa, in una conversazione nella nostra caffetteria tra lui e Federico Acerboni, si è conclusa e formalizzata una settimana fa, il 6 settembre scorso, con l'atto del notaio Chiarottini di Venezia. L'archivio fotografico di Graziano Arici riveste ovviamente un grandissimo interesse per la Fondazione Perini Stampaia, anche per il suo innegabile valore storico-documentario sulla storia e le attività di Venezia. Penso che tutti qui conoscano Graziano Arici, che da 40 anni ha documentato, fotografandola, una gran parte della vita culturale della città, registrando le sue problematiche, le sue fragilità, la quotidianità, il patrimonio monumentale. Ha indagato i temi dell'inquinamento ambientale, registrato le grandi opere di bonifica, ha documentato vari cantieri archeologici nella laguna di Venezia che hanno dato elementi nuovi per la storia della città, come il ritrovamento e lo scavo della galea in San Marco in Boccalama. Ma per esempio anche la ricostruzione del Teatro La Fenice è stata possibile grazie alle foto che lui ha messo a disposizione. E poi ha realizzato migliaia di ritratti, cioè attori, registi, poeti, scrittori, compositori, musicisti, cantanti, direttori d'orchestra, capi di Stato, economisti, scienziati. Pare essere il più grande deposito di immagini di artisti esistenti in Italia e uno dei più vasti appartenenti ad un singolo fotografo. Ma non solo Venezia, importanti questioni di cultura, di politica, di storia, di cronaca sono documentati nei fondi fotografici dell'archivio di Graziano Arici. La questione istriana, la caduta del muro di Berlino, la guerra in Bosnia, gli inizi del movimento studentesco e moltissimi altri. È uno straordinario patrimonio, veramente un grande affresco, un bellissimo racconto di Venezia e del mondo, con memorie di oltre 150 anni, che sono frutto non solo del suo lavoro, del mestiere appassionato di Arici, ma anche delle acquisizioni che nel tempo, sapientemente, con molta lucidità, vi ha fatto confluire. E quindi archivi di Pierluigi Olivi, di Mark Smith, che tra l'altro sono qui presenti e che ringrazio per essere qui, di Camera Foto, un fondo di stampe fotografiche ottocentesche di Venezia e delle città del Grand Tour, di circa 850 immagini, con una qualità media, perché ci sono gli album, una qualità media di questo materiale notevolissima. Alcune di queste immagini, tra l'altro, sono inedite. La datazione che va dal 1850 ai primi anni del Novecento e autori come Giovanni Ponti, Carlo Naia, Paolo Salviati, Alinari e tantissimi altri. È emozionante scoprirlo e consultarlo e ve ne abbiamo voluto dare un piccolissimo saggio nella selezione che scorre sullo schermo alle mie spalle. Sono 1 milione di immagini circa che Graziano Arici ha conservato benissimo, ottimamente, e che ha organizzato sin dall'inizio del suo lavoro digitalizzandone 500.000 pezzi scelti. L'archivio è quindi già consultabile e va ad aggiungersi alla fototeca della Fondazione, che è costituita da 3 grandi insiemi: le fotografie di riproduzione dei beni museali e librari, le fotografie di documentazione delle attività istituzionali della Fondazione e i fondi storici che consistono in alcuni volumi di Ongania, in un album che è attribuibile a Naia, nelle vedute fotografiche dei 14 forti di Venezia del 1866 e di altre 2 raccolte di ritratti dell'Ottocento e Novecento e di foto di viaggio che tra l'altro sono state lasciate in dono nel 2004 alla Fondazione da Giannina Piamonte, a cui è dedicato questo auditorium. La Fondazione è anche affidataria del fondo Luigi Ghirri, sono 31 fotografie del collezionista Roberto Lombardi appartenenti al profilo delle nuvole e datate tra il 1985 e il 1990.
Conservare e valorizzare. Siamo convinti che le cose continuano ad avere voce se sappiamo interrogarle e non parlano solo di passato o di memoria, ma anche di presente e di futuro. Con quest'ottica il materiale dell'archivio Arici sarà catalogato a norma degli standard dell'Istituto Centrale per il Catalogo Unico del Ministero con la scheda F, la cui compilazione base però dovrebbe concludersi molto presto, nel giro di un anno, e sarà messo a disposizione degli studiosi per scopi scientifici e didattici, mentre i diritti e l'uso commerciale restano in capo a Graziano Arici. Progetti di valorizzazione poi saranno appositamente studiati con Graziano Arici nella tradizione anche espositiva ed editoriale della Fondazione. Ricordo solo alcuni degli step che in qualche modo hanno riguardato la fotografia. Nel 1989, io parlo un po' degli ultimi anni, abbiamo fatto una mostra di fotografie di Icona Gallery a cura di Giva Kraus con foto dell'archivio Maya che sono nell'archivio, anche nell'archivio di Graziano Arici. Abbiamo fatto nel 97-98 delle mostre a cura di Paolo Costantini, una collaborazione con l'IRE nel 2000 con le foto di Tommaso Filippi tra Venezia tra 800 e 900. Abbiamo fatto le mostre fotografiche degli artisti Mauro Sambo, Margherita Andreu e Candida Offer a cura di Chiara Bertola, Gianni Berengo Gardin con i veneziani nel 2002, Carlo Scarpa alla Perini Stampaglia nelle fotografie di Alessandra Chemollo, Prosdocimo Terrasan e nel video di Riccardo Beccal. Le fotografie di Francesco Pasinetti a cura di Carlo Montanaro e Nico Stringa nel 2010. Abbiamo fatto dei piccoli concorsi fotografici sempre nel 2010. Una foto di Bertrand con l'Alliance Française nel 2010 e poi una bellissima mostra di paesaggi d'aria Luigi Ghirri con Iona Friedman e De Cavell a cura di Chiara Bertola e Giuliano Sergio nel 2016, anno in cui abbiamo fatto anche la mostra fotografica dei modi di a cura di Francesco Dalcò. Ma Graziano Arici ne ha altrettanta di tradizione perché ha realizzato ormai una quarantina, forse anche di più, di esposizioni in Francia e nel mondo. Cito solo la prima a Parigi nel 1984 su Venezia, Verdi e Wagner, bellissima il Candiani a Mestre nel 2006 con Irene Bignardi e Italo Zanier, che poi è andata a Tunis nel 2010, e quelle recentissime dell'anno scorso di Mosca e Astana in Kazakistan, ma molti altri progetti internazionali sono in corso e sono in preparazione. Nel presentare questo scorcio di immagini, Graziano Arici lo dedica a tutti quelli che si sentono veneziani e che pensano a Venezia come patrimonio di tutti. Per il suo gesto generoso, il Consiglio di Presidenza della Fondazione Perini Stampaglia gli ha conferito la tessera di amico onorario della Fondazione e tutti noi auspichiamo che questo gesto sia di esempio per quanti possiedono beni culturali affinché li destinino alla fruizione pubblica, perché il dono di Graziano Arici alla Fondazione è un dono a Venezia. Grazie. Diamo la parola al principale protagonista di questa nostra giornata, Graziano Arici. Ciao a tutti. Allora, ringrazio la direttrice Lazzari per le cose che ha detto, e inoltre devo dire che mi sento onorato che sia qui accanto a me Italo Zanier, che è prima di tutto un mio grande amico, secondo il più grande storico della fotografia in Italia e anche al di là, e anche Sara Filippin, che è una conoscitrice del mio archivio e che ha prodotto mostre
e Arianna, che sta facendo una tesi di laurea di dottorato per l'Università di Saint-Étienne sul mio archivio, e quindi ha un lavoro molto denso. Allora, purtroppo parlerò peggio di quanto siete abituati, perché mi sono operato a un dente e quindi ho la bocca piuttosto impastata. Ma io non dovevo parlare qui. Ci eravamo messi d'accordo con Marigusta, perché secondo me era inutile che io parlassi qua, ma poi mi sono reso conto che dovevo spiegare perché noi ci troviamo qui, tutti qui, adesso, e potevo spiegarlo solamente io. Avere un archivio di più di 1.200.000 foto dal 1854 a oggi è come, penso, avere un figlio. Io non ho figli, ma penso che un figlio dia grandi soddisfazioni, ma anche grandi preoccupazioni. Allora, soddisfazioni, come ha detto Marigusta. Per esempio, ricordo lo scorso anno a Mosca, invitato dal Museo della Fotografia di Mosca, in cui ho esposto 200 foto sulla Piazza Rossa e ho visto una mia foto come emblema della foto biennale usata per uno striscione lungo 7 metri. Per me è stato un grande momento di pathos, e sentire la presidente del Museo della Fotografia di Mosca che parlava di me e del mio archivio in una maniera che pensavo parlasse di altri, sono momenti importanti. 2 mesi dopo io ero a Astana, in Kazakistan. Ho fatto molte altre mostre in Francia, in Italia, eccetera, ma la principale per me cosa è stata la responsabilità in rapporto al mio archivio. C'era un primo ambito, che era un ambito economico, perché tenere un archivio di questo genere vuol dire occuparsene, vuol dire renderlo usabile, fruibile, e questo mi è costato molto, circa 250.000 euro solamente come scansione. Poi ci sono state le acquisizioni dei vari archivi, quindi ancora soldi, eccetera. Ma il problema principale per me è sempre stato il problema del dopo. E io non dico di cosa dopo, ma si capisce. Allora, io lascio stare le molte proposte che mi sono state fatte a Venezia per il mio archivio. Sarebbe una lista lunga, ma sarebbe una lunga lista di tristi esperienze. E allora non dico nulla. Arrivato in Francia sono stato molto ben accolto, mi sono state fatte proposte anche economiche molto importanti, ma non solo di pane vive l'uomo, per me. E mi sono trovato di fronte al problema della storia che io volevo raccontare con il lavoro del mio racconto fotografico e della raccolta di immagini che ho messo in piedi. Io non potevo scappare da lì.
l'archivio era un lungo filo rosso su Venezia e quindi il problema rimaneva sempre lì, che Venezia doveva essere il punto di arrivo di questa cosa. Allora, pur non essendo per nulla ricco, era lì che doveva andare. Quando Federico, come ha detto Marigusta, in un incontro assolutamente casuale mi ha proposto di donare il mio archivio alla Querini, io non l'ho presa molto sul serio, ma un po' alla volta ho pensato a diverse cose. Ho pensato alla Querini giovinezza. Io sono giovane, ma parlo di quando ero molto più giovane e quindi pensavo alla gioia di venire qui alla sera e leggere un libro e pensare alla possibilità di poter leggere le migliaia di libri che erano custoditi in questo luogo e al famoso scricchiolio del parquet e ai profumi dei libri e alle 100 cose che molti di voi qui conoscono. La seconda cosa a cui ho pensato è stata alla capacità camaleontica di trasformazione di questo luogo verso il nuovo. Penso ai Querini fino all'opera di Scarpa. Io ripensavo alle mie visite alla porta d'acqua di Scarpa con mio padre, a quello sciacquio di onde contro i marmi, contro i blocchi, contro quella meraviglia che ha creato Scarpa. Ma poi c'è anche la nuova ala di Botta, che ha trasformato questo luogo ulteriormente in un luogo adatto alla contemporaneità. E tutto noi sappiamo la difficoltà di questa trasformazione a Venezia. Passare alla contemporaneità con coraggio. E sappiamo alle occasioni che sono state perdute qui a Venezia. E poi ho pensato alle persone con cui mi sono confrontato e che mi facevano capire la differenza con le persone che sono nella triste lista di cui prima parlavo. E allora infine sono arrivato a capire che la Fondazione Querini Stampaglia poteva essere una bella casa per il mio archivio. Chiudo col dire che mi auguro che le istituzioni pubbliche e private possano dare i mezzi a questo luogo di portare avanti i suoi progetti sempre più avanti. E spero, come già mi ha copiato, perché secondo me deve aver visto qualche appunto, la Maria Giusta, e spero che questo mio atto possa essere un incitamento per altri artisti, operatori culturali, fotografi, chi più ne ha, chi più ne metta, ma soprattutto persone che si muovono in un ambito della memoria, che possano, su questo mio esempio, possano capire che la Querini può essere anche la loro casa. Grazie. Bravo. Darei la parola a Italo Zanier, su cui penso non serva dire niente. Dico solo che è stato il primo docente universitario di storia della fotografia fin dal 1971, ma è molto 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 di più. Voglio sapere una cosa, che è stato il primo a cogliere alcuni aspetti del mio archivio. Italo Zanier.
25 anni. Sono stato l'unico docente di storia della fotografia per 30 anni. Ho scritto 100 libri, 600 saggi, faccio la biografia, nessuno mi conosce più. Allora, avevo deciso di non parlare più di fotografia, soprattutto con quelli che credono di sapere di fotografia, senza avere letto, senza avere solo a orecchio, seguendo le mode del fotogiornalismo, con tutto il rispetto. Pare che la fotografia sia solo Robert Capa e basta. Scherziamo. Sono qua per due motivi. L'amico di sempre, Graziano Alfi, e non potevo mancare, e poi la Querini Stampalia, che mi invita in una sede così prestigiosa, nel ricordo, anzi il direttore primo, credo, della Querini fu mio professore di lettere a lingua, poeta, eccetera. E poi Carlo Scarpa, lasciamo. E poi una cosa fondamentale, il problema degli archivi, che è un problema fondamentale della storia della cultura italiana, non solo della fotografia, che la fotografia continua a essere vassalla in Italia. Se ne parla tanto, ma è sempre quella che entra dalla porta di servizio, in Italia in particolare, dove i miei colleghi di storia dell'arte, specie al Danza a Bologna, quando ero, mi dicevano abbiamo tanta di quell'arte in Italia che non abbiamo tempo di occuparci della fotografia. Ma come si può capire il contemporaneo senza la fotografia? Se da 180 anni quasi la fotografia ha invaso tutte le sezioni della cultura, dalla letteratura alla musica, all'architettura, tutto all'arte, come traspare ormai chiaramente, passando attraverso il concettualismo, è lì la fotografia che poi è filosofia fondamentale, un pensiero. La fotografia non è la riproduzione della realtà, questo lo sanno tutti, ma ha creato un nuovo modo di pensare soprattutto, non solo di vedere. E quindi questo mi ha portato per 60 anni, dico, anche se ne ho 85, a una passione, a una fiducia nella mia ignoranza, poi specialmente quelle iniziali della fotografia negli anni del dopoguerra, gli anni del neorealismo che mi hanno coinvolto e così via, fino ad arrivare così oggi magari a qualche sospiro malinconico. Per esempio, 2 mesi fa ero in treno, leggo su Repubblica che anche la fotografia è un bene culturale. Ho detto, ma come? Hanno scoperto nel 2017 che la fotografia è un bene culturale, quando ne parliamo da 60 anni, ma nessuno legge, nessuno crede. Come si fa a dire? Terribile. Hanno fatto un convegno a Roma sullo stato generale della fotografia. Tanto per dirvi, nessuno mi ha invitato, ma non per Italo Zanger che ha avuto tutto, io ho avuto tutto, non ho niente da recriminare, quindi non mi lamento in questo, però dico come? Leggo su Repubblica in treno che fanno un convegno sullo stato generale della fotografia e avanti così, questo, e si scopre che la fotografia è un bene culturale. Allora c'è il problema degli archivi, ecco. E allora questa è un'occasione stata per me, di questo sproloquio, no? Proprio con grande felicità, questa donazione dell'archivio di Arici qua, che è un vessillo per altri esempi, per imitazioni e anche per un ragionamento un po' attento sui problemi degli archivi. Provate a pensare, solo a Milano,
i grandi archivi, da Mario De Biasi a Cortolotti a tutti, di milioni di fotografie e di immagini, dove andranno a finire? La diaspora. Allora dipende dagli eredi, ma chi sono? Chi sono gli eredi? Cosa è sta fotografia? Butta lì, butta là, buttala via. Non abbiamo in Italia uno come Marghetti che, non so, a Londra a suo tempo ha fatto il mail e mi diceva: ieri ho comprato tutto l'archivio di Picture Post, 20 milioni di fotografie, sono io l'archivio più grande, non quello di Bill Gates. Insomma, qua non abbiamo questi mecenati illuminati, no? Che raccolgono e chiudono. Allora un archivio va di qua, un archivio va di là, uno di qua, uno viene distrutto, non si sa nulla di quell'altro, è in cantina, è in soffitta, è allagato. È un problema grande. Io ho anche delle idee, per esempio, tanto per parlare a vuoto, gli archivi di Stato dovrebbero avere una sala dedicata alla fotografia e non essere solamente un luogo tetro, buffoso, di studi fondamentali, difficili però da raggiungere a volte per trovare quella cosa, e avere una sala dove regione per regione vengono raccolti gli archivi che come idea, oppure come abbiamo fatto anche qua, sono un capo anch'io, con Guido Beltramini a Vicenza, al Palladio, no, l'archivio di Carlo Scarpa. Abbiamo cercato tutte le fotografie fatte sulle opere di Carlo Scarpa, fatte riprodurre, digitalizzate, restituite le foto, hanno dato un piccolo obolo di forfè per il lavoro che ogni fotografo ha dovuto fare per tirar fuori gli archivi, e chi vuole trova un atlante dell'opera di Carlo Scarpa, che magari pochi sanno che esiste anche nel mobile, no? E trova tutto. Ed è le mostre, per esempio, le mostre troppe, anche sciocche, inutili, creano confusione. Ci sono, non so, leggevo ieri 150 mostre su un argomento, non so come si fa, no? Ma le mostre possono essere occasione di studio, no? La fotografia ha bisogno di studio anche, no? Di avere un progetto, no? I cataloghi possono essere a loro volta una specie di archivio, il catalogo, una mostra, un catalogo, c'è un punto di riferimento iconografico, e questa è una cosa. Però lasciamo ai posteri il problema che esiste, e questo è un esempio, diciamo, positivo della città di Venezia, che è stata la città dell'immagine e la città della fotografia anche, no? Ecco, veniamo alla fotografia. La fotografia ha bisogno, come tutti i linguaggi, di una formazione di base. Non si può pensare che uno legga un libro senza conoscere le parole, senza sapere come sono articolate sintatticamente, e quindi riuscire a capire quello che c'è tra una parola e l'altra, altrimenti non è niente. Per la fotografia non c'è nulla. Quando sono andato io in pensione è sparito anche a Venezia il corso di storia della fotografia, che è stato ridenominato, perché ci sono le carriere, perché ci sono tutte le cose. Ma la storia della fotografia è la storia di una cultura fondamentale della modernità. Dalla fotografia è nato il cinema, la televisione, internet e tutto quello che verrà in futuro. È inutile che stia a ripetermi, ma un accenno va fatto. Allora,
Per esempio nelle scuole elementari potrebbero aggiungere a leggere, scrivere, far di conto anche l'immagine, le basi, la fotografia che uno vede nel giornale o in televisione o sul telefonino. Non è la realtà, lo sanno tutti, ma i bambini e tutti, molti non lo sanno o credono che quello sia il paesaggio, che quella sia l'evento, che quella sia la storia. Non è la storia, la fotografia è anche ideologia, è pensiero, non è solo tecnologia, tecnica, è pensiero. Noi pensiamo ormai attraverso le immagini e se non abbiamo un'educazione, uno stimolo a capire che la fotografia non è la riproduzione della realtà, non si capisce niente. Rimane uno strumento utile, raffinato, nella politica, nella religione, come è sempre stata l'immagine, anche quella della pittura, anche quella degli altri mezzi espressivi. Ecco, il mio è un appello a pensare alla fotografia nella sua base fondamentale, che non sono, e in Italia invece adesso per esempio esplodono mostre, Robert Capa, Cartier-Bresson, Robert Doisneau, e avanti, uno entra e uno esce, perché non si capisce quello che c'è dietro, quella struttura, quei segni, non si capisce niente. L'immagine nasce dalla struttura e la poesia nasce dall'immagine e quindi dalla struttura c'è la poesia. La fotografia è anche questo, è questo, quello. Insomma, un'educazione alla fotografia. E il problema degli archivi è collegato. L'archivio non deve essere solamente un insieme imballato che finisce in una stanza, deve essere un materiale per capire meglio la nostra realtà, la nostra società, la nostra storia. E smetto perché altrimenti vi annoierei ulteriormente come avrò fatto fino adesso, ma perlomeno ho lanciato un appello. Grazie. Diamo la parola a Sara Filippini, curatrice e conservatrice di archivi fotografici e ricercatrice in ambito storico-fotografico. Buongiorno a tutti. Innanzitutto mi unisco al compiacimento espresso. Si sente? Sì. Vorrei unirmi, dicevo, al compiacimento espresso dalla dottoressa Lazzari per il ritorno a Venezia di questo archivio in cui ormai cominciavamo a non sperare più. E quindi io sono molto contenta che sia tornato a casa propria. Le suggestioni che l'archivio offre sono davvero innumerevoli e con il tempo che abbiamo qui oggi a disposizione non sarà possibile affrontarle tutte. Focalizzerò quindi l'attenzione su alcuni aspetti che credo fondamentali, quelli fondamentali relativi all'archivio, e purtroppo qualcos'altro sarà tralasciato, eccetera. Ho preparato una traccia scritta per non divagare troppo che seguirò. Vorrei innanzitutto dare qualche dato così di riferimento contestuale su come questo archivio si pone nel contesto veneziano. Da una rilevazione che ho condotto nel 2012 sulle collezioni fotografiche veneziane relativamente alla sola fotografia analogica è emerso che l'archivio di Graziano si posizionava ai primissimi posti nella graduatoria delle collezioni numericamente più ricche, dopo colossi quali quelle del Gazzettino, della Fondazione Cini o dell'ASAC, quindi in assoluto tra i primissimi posti è una delle collezioni più ricche. Se poi andiamo a vedere i contenuti di questo archivio, che è prevalentemente a tema veneziano, questa posizione primaria direi che viene confermata, se non valorizzata ancora di più, perché è uno dei pochi, probabilmente, come diceva la dottoressa, forse l'unico che ha a tema proprio
principale Venezia, e quindi è una memoria per la città naturalmente fondamentale. Consideriamo poi che l'archivio è stato in gran parte sistematizzato in un database online che è consultabile per parola chiave, liberamente consultabile da chiunque e per qualsiasi uso, e quindi una fonte di studio o comunque anche di piacere per chi voglia vedere quelle immagini. Aggiungo che altri motivi di pregio, secondo me, la sua estensione cronologica che copre 150 anni di vita della città, che le foto sono belle e anche questo conta, sono conservate in ottimo stato e un buon quantitativo, un elevato numero di fotografie sono già condizionate con materiali adatti alla conservazione a lungo termine. E chi si occupa appunto di conservare collezioni analoghe sa bene come questo costituisca un vero e proprio investimento per il futuro. Come è costituito l'archivio? Mi ripeterò, ma credo che probabilmente vale la pena anche sentire due volte alcune cose perché rimangono così in mente. Naturalmente, dunque, c'è naturalmente il prodotto del lavoro di Graziano, ormai quasi quarantennale se non sbaglio, che costituisce la parte preponderante dell'archivio. Ci sono poi alcuni questi archivi acquisiti nel tempo che sono principalmente il fondo Camera Foto, che comprende circa 15.000 negativi dal 1946 fino all'inizio degli anni 80 e che comprende quindi anche l'attività della Interfoto, cioè quella che poi è diventata Camera Foto con Dino Iara, eccetera, la sua prima attività nel fotogiornalismo. C'è il fondo di Mark Idor Smith che è qui davanti, che ringraziamo della presenza, con un grandissimo numero, 160.000 se non sbaglio, negativi relativi a molte manifestazioni della Biennale, alle mostre del Comune di Venezia, ma anche ad altri temi variegati sulla città. E il fondo Pierluigi Olivi con 2.500 negativi sempre di tema vario, legati a Venezia prevalentemente, di cronaca sociale, legati agli eventi della città, e il nucleo di fotografie storiche. Se vogliamo come dire, ripercorrere brevemente, ma in maniera molto cumulativa, temi, dicevamo che contiene innanzitutto un gran numero di ritratti, documenti della vita sociale e artistica veneziana, una ricca documentazione sulla Venezia monumentale con riprese di dettaglio, partiture decorative, e poi la documentazione appunto dei restauri e di alcune ricerche archeologiche, le vedute aeree della città e della laguna, la sezione sul degrado ambientale che colpisce questa delicata regione, ma anche sul consumo feroce, direi, che si fa di questa città giorno dopo giorno. E poi alcuni reportage, diciamo, monografici, quelli su Emilio Vedova, Andrea Zanzotto in primis, Jim Dine e Mario Ruzzi, reportage sul ghetto di Venezia con immagini, diciamo, con riprese condotte in vari anni a partire dal 1985 in poi. Recentemente è stata inaugurata, cioè hai tenuto una mostra, mi pare, al Museo Ebraico sulla tua attività. Ricordo poi le riprese, la collaborazione con Luigi Nono per l'esecuzione dell'opera Prometeo del 1984 e almeno le fotografie di scena del film Die Zweite Heimat di Edgar Reitz, che sono del 1992. Come vedete i temi sono molti e ne tratterò così per gruppi. Vorrei cominciare con le fotografie ottocentesche perché sono quelle in assoluto meno note di questo archivio. A quanto mi risulta ne sono state esposte alcune solo ad una mostra che ho curato nel 2011 all'Istituto Veneto di Scienze, Lettere ed Arti. Si tratta di un gruppo molto variegato di circa 1200 immagini in totale, databili tra la metà dell'Ottocento e i primi anni del Novecento. Sono
su supporti realizzati con tecniche diverse, di dimensione varia, dalla piccola carte de visite fino alle dimensioni anche molto grandi, di 55 x 65 centimetri. 1 migliaio di queste, se ho calcolato bene, dovrebbero essere circa 1060-1070, riguardano Venezia. Le rimanenti invece sono relative anche ad altre città italiane, Roma, Milano, Torino, Firenze e anche straniere. Ci sono poi vetri da proiezione per Lanterna Magica, sono circa 170, stereogrammi, un'altra ottantina, negativi in vetro, alcuni chiari di luna, cioè fotografie con un effetto di illuminazione notturna, alcune vedute per aletoscopio, cioè fotografie appositamente realizzate per essere viste con l'apparecchio di tal nome, con il quale si ottenevano effetti di tridimensionalità e di variazione luministica giorno-notte. Un gruppo significativo di queste immagini, sono circa 200, sono colorate a mano quasi sempre in modo molto accurato. Se andiamo a vedere poi gli autori che sono presenti, troviamo naturalmente i nomi di tutti i fotografi veneziani più famosi dell'Ottocento. Carlo Ponti, che è noto anche per essere l'inventore dell'aletoscopio che ho nominato poco fa, Antonio Perini, che è precursore a Venezia nella riproduzione delle opere d'arte e dotato di un'attenzione filologica davvero rara a quell'epoca. Pietro Bertoia, che è più noto come scenografo, ma fu anche un ottimo e intelligente fotografo, e altri ancora. E non manca naturalmente Carlo Naia, che è il più noto forse di tutti i veneziani di quell'epoca. Aggiungiamo poi gli Alinari, Domenico Anderson di Roma, Giorgio Sommer di Napoli e anche alcuni stranieri qui, soprattutto relativamente agli stereogrammi e ai vetri da proiezione. Ne ricordo alcuni. Troviamo Alexander Lamont Henderson di Londra, di cui la regina apprezzava molto il lavoro e che gli conferì il titolo di fotografo reale. William Herman Rao di Filadelfia, che iniziò in uno studio come assistente a 13 anni e immediatamente dopo fu associato ad una missione scientifica per l'osservazione del transito di Venere. Lavorò quindi sia in ambito scientifico che anche nella veduta e nel paesaggio. Parecchi stereogrammi provengono poi da notissime case produttrici, la Keystone View Company, la Underwood, ambedue americane, la London Stereoscopic Company. Sono tutte potenze nel settore, la cui produzione raggiunse livelli veramente estremamente elevati. Ma ci sono nomi anche, diciamo, meno noti al grande pubblico, ma alla loro epoca ugualmente apprezzati, quali Léon Pierre Jouvin di Parigi, oppure l'americano Stromeyer, ambedue, diciamo, specializzati in stereofotografia. Una parte delle immagini poi è anonima, come ce ne sono moltissime in altre collezioni di tutto il mondo. Permettetemi ora una brevissima notazione diciamo di contesto, perché aiuta a capire il significato di questo archivio. Inizialmente le fotografie più diffuse di Venezia si rifecero ad una tradizione, alla tradizione della grafica settecentesca e ottocentesca, sia nella modalità, diciamo, espressiva, sia anche nella scelta dei luoghi da rappresentare. Si tratta di luoghi ovviamente quelli più noti e rappresentativi della potenza e dell'arte veneziana, Piazza San Marco, la Basilica, Palazzo Ducale, l'Arsenale e via dicendo. Con l'inizio dell'Ottocento e con la cultura, diciamo, romantica, si fecero strada altri luoghi simbolici, quali il Ponte dei Sospiri, il Fondaco dei Turchi. Si trattava di recuperare il mito della Venezia decaduta. Gli studi di architettura stavano cominciando in quell'epoca. Con il 1866 arriviamo al Risorgimento e quindi i fotografi si occupano di simboli del Risorgimento. E poi pian piano l'attenzione si rivolge alla Venezia minore, i dettagli, la vita che vi si svolgeva. E intanto poi si arriva a quella che il professor Zanner definisce appunto la massificazione della fotografia, in cui c'è una grande diversificazione di sguardi e modi nuovi di guardare la città.
Ecco, tutta questa ampia gamma di temi si trova in questo nucleo di fotografie, non ne scappa una, che è in sostanza un ottimo campione per analizzare, studiare l'evoluzione della storia fotografia a Venezia in tutto questo mezzo secolo di vita e all'inizio del Novecento. Alcuni di temi hanno poi un numero molto elevato di immagini e viste nel loro insieme sono una sorta di indagine visiva sui luoghi. Faccio solo un esempio: il Ponte di Rialto, che è diciamo un luogo obbligato dell'iconografia veneziana. Allora, lo troviamo fotografato da nord e da sud, dalla riva del Carbone, dalla riva del Ferro, dalla riva del Vin, con o senza gondola, con la presenza umana o senza la presenza umana, più da vicino o più da lontano. Il Palazzo Ducale ha un trattamento più o meno analogo, nell'insieme, nei dettagli, anche con fotografie dell'interno. Un altro soggetto molto presente è il simbolo Tucur di Venezia, la gondola. E poi ci sono naturalmente molte altre vedute, la riva degli Scavoni, il Molo, l'area marciana, il Canal Grande con i palazzi che vi si affacciano e via dicendo. E c'è anche molto altro, diciamo, che non nomino. Vorrei ricordare qui, per chiudere questa parte di questa sezione dell'archivio, almeno 2 album, ce ne sono molti interessanti, ma almeno 2. Uno è intitolato Bassirilievi della Cappella del Rosario nella chiesa dei Santi Giovanni e Paolo ed è di Antonio Perini e contiene la riproduzione dei rilievi marmorei che si trovano nel presbiterio della cappella, che furono distrutti gravemente, cioè distrutti o comunque danneggiati molto gravemente in occasione dell'incendio che scoppiò la notte del 16 agosto 1867, suscitando sgomento veramente in tutta la città. A quanto pare emergere dagli studi che ho condotto sul fotografo, pare essere proprio Perini il primo che si occupò di fotografare questi rilievi. Se ne interessò anche Carlo Naia, infatti sono, diciamo, quelle di Perini e quelle di Naia sono le uniche fotografie antecedenti all'incendio che ci sono giunte di quei rilievi. Il secondo album si intitola In Remembrance of a Pleasant Tour, è del 1888. Lo segnalo perché è particolarmente accurato, contiene un centinaio di fotografie molto belle, dedicate in parte anche a Roma e Milano, ma prevalentemente su Venezia. La ricchezza, bellezza e varietà di quelle immagini, la qualità proprio delle fotografie è molto molto pregiata, vedute, scene di genere, ci sono anche riproduzioni di opere pittoriche. Passo ora, diciamo, ai temi alle sezioni più recenti dell'archivio. La sezione dei ritratti di artisti e gente di spettacolo di vario ambito, senza dubbio quella più nota, che è stata oggetto negli ultimi anni di varie mostre. Mi ci soffermerò quindi molto brevemente per dire che il piatto succulento, e passatemi la metafora, ma è proprio così, e i nomi delle persone sono letteralmente migliaia. Pittori, scultori, architetti, critici d'arte cinematografici, galleristi, collezionisti, fotografi e così via, membri del mondo, sportivi, industriali, personalità politiche italiane e straniere e via dicendo. Ma quello su cui vorrei soffermarmi di più è la sezione che chiamerei di cronaca di questo archivio, perché non c'è solo il mondo dello spettacolo e della cultura, ma c'è anche la vita quotidiana di Venezia di questi ultimi 60 anni. Anche qui faccio qualche esempio. Ricordo innanzitutto l'ampio servizio sulla disastrosa alluvione del 1966 che esprime molto efficacemente i danni e i disagi che causò alla popolazione e alla città, ma sono documentate anche altre maree eccezionali, quella del 1951, molto grave anche questa, 1957, 62, 75, 76 e così via, fino ai periodi, diciamo, più recenti e ai giorni nostri. Davvero toccante il reportage sulla tromba d'aria dell'11 settembre 1970 che fece gravi danni lungo tutto il percorso e a Venezia si risucchiò in pochi secondi un vaporetto
provocando la morte di ben 21 persone, che molti veneziani ancora oggi ricordano. Ci sono poi testimonianze degli scioperi, da quelli dei lavoratori del Casino nel 1961 a quello dei gondolieri nel 1969, agli scioperi operai degli anni 70-80 fino a quelli degli anni 90 dell'area industriale di Marghera. E ancora gli attentati in città negli anni 70, le manifestazioni politiche e sindacali, i comizi, i cortei femministi per la legalizzazione dell'aborto e quelli contro il referendum per l'abolizione della legge che lo legalizzava, il corteo per l'uccisione del Moro, le manifestazioni della Lega e contro la Lega degli anni 90, fino a quelle più recenti contro il Mose, contro le grandi navi e l'inquinamento della laguna. Alcuni di questi eventi vengono seguiti nel loro evolversi in momenti diversi. Un esempio significativo riguarda i reportage sull'attività del movimento di psichiatria democratica promosso da Franco e Franca Basaglia, realizzati non solo a Venezia ma anche a Trieste, Parigi, ovunque vi fossero dei momenti che valeva la pena registrare. E troviamo qui i protagonisti, le attività dell'ospedale di Trieste, i laboratori che vi si organizzavano, i convegni, gli incontri pubblici. Qui cito anche due altri gruppi importanti di immagini, e sono i reportage sugli ospedali psichiatrici di San Servolo e di San Clemente, sono degli anni del 77-78, ambedue molto articolati e tesi a mostrare la solitudine, diciamo il mondo a parte in cui vivevano questi malati. Un atteggiamento questo del tutto opposto a quello che guidò invece le campagne fotografiche di inizio Novecento, di cui l'archivio conserva le immagini, inizio Novecento e anni 30, che sono frutto di un contesto sociale completamente diverso e restituiscono invece l'idea di comunità autosufficienti, ordinate, ben funzionanti, nelle quali i pazienti erano ben inseriti e trovavano un proprio ruolo. E qui ha ragione appunto il professor Zangher quando dice che bisognerebbe far capire qualcosa di fotografia, perché sennò non si riesce a collocare esattamente il senso di questa immagine. Negli anni 90 poi Graziano stesso realizzò dei reportage molto puntuali sulle due isole, divenute intanto l'una sede della Davis International University e del Centro Europeo del Restauro e l'altra un rifugio per gatti. Ora la sua destinazione è ancora diversa, ne ha documentato il paesaggio, i luoghi e le varie attività che si svolgevano. In queste due sezioni che ho nominato, la sezione ritrattistica e la sezione di cronaca, si trova praticamente un ampio spaccato del fotogiornalismo non solo veneziano ma anche italiano, che si è sviluppato enormemente nel secondo dopoguerra, quando il bisogno di tornare diciamo, ad una vita normale e di recuperare il ritardo sugli altri paesi sollecitò la nascita di molti giornali, rotocalchi, eccetera, nei quali trovavano sbocco i fotografi, situazione che venne poi sostenuta con il boom economico dei nuovi miti per il pubblico. Quello che voglio dire è che, oltre ad essere un'importante memoria storica per la città, questo archivio costituisce anche una manifestazione dell'epoca d'oro del fotogiornalismo italiano e ne documenta proprio l'evoluzione del tempo. Aggiungerei qua anche almeno 3 campagne fotografiche di sicuro interesse condotte da Graziano. Innanzitutto la collaborazione con Luigi Nono in occasione della prima mondiale dell'opera Prometeo, che una sorta di opera d'arte totale in cui furono coinvolti Emilio Vedova, Renzo Piano, Massimo Cacciari, Claudio Bado, e di cui Graziano è stato il fotografo di scena, e alle lunghe riprese di e con Andrea Gianzotto ed Emilio Vedova. Nel primo caso, cioè nel lavoro con Luigi Nono, vi si trovano testimoniati passo passo i momenti più significativi dei lavori di preparazione, le prove, l'allestimento delle scenografie, la presenza di collaboratori e operatori, l'attività che si svolse attorno all'esibizione. Con Andrea Zanzotto
modo si può dire che Alice avesse instaurato un vero e proprio rapporto di collaborazione, fotografando il poeta in varie occasioni, a partire dal 1985 e fino al 2011, poco prima della sua scomparsa. Se alcuni stati ritraggono il poeta in occasioni pubbliche, la parte più cospicua è certamente quella che lo mostra nel suo paesaggio domestico, tra le cose semplici di cui si circondava, i vecchi utensili, il gatto, i piccoli soprammobili e poi tanti e tanti libri e carte sparsi ovunque. Non c'è nessun intendimento celebrativo, ma è un incontro ravvicinato con il poeta e il suo mondo privato che lascia trasparire rispetto, deferenza e tenerezza. Danzotto è peraltro presente nell'archivio anche con immagini molto antecedenti, fin dagli anni 60. Analogo nell'approccio è anche l'intenso e bellissimo lavoro su Emilio Vedova, ripreso in vari momenti della sua attività creativa, nel grande atelier mentre dipinge, si muove, pensa, crea, agisce, ma anche in occasioni più ufficiali, in alcune mostre, assieme agli studenti dell'Accademia di Belle Arti dove insegnava. E anche Vedova poi è presente in immagini degli anni 60, come ad esempio quelle realizzate presso la vetreria Venini mentre stava lavorando alla sua opera per l'Expo di Montreal del 1967. Vorrei ora dedicare qualche minuto a due nuclei molto cospicui e molto importanti, e cioè quelli legati appunto all'attività di Alici quale fotografo ufficiale della Fenice e di Palazzo Grassi. Dal 1980 Graziano è stato per ben 21 anni fotografo ufficiale del teatro e ne ha seguito le stagioni sinfoniche, operistiche, di balletto, gli eventi mondani, le personalità che vi operarono, ma anche occasioni celebrative, quali la visita di Papa Giovanni Paolo II nel 1985 o il concerto per il secondo centenario di fondazione del teatro nel 1992. E ne ha seguito l'attività anche poi in anni più recenti, come ad esempio nel galà del 50° anniversario della Fondazione Marsilio e altre cose. Insomma, i risultati di questo lavoro sono fotografie di scena, ritratti degli artisti durante gli spettacoli o nei momenti di riposo, inquadrature d'ambiente e del pubblico in platea o nel foyer e naturalmente la realizzazione delle scenografie. La dottoressa Lazzari ha già ricordato come le fotografie di Graziano siano state fondamentali per la ricostruzione del teatro dopo l'incendio del gennaio del 1996. Egli infatti aveva condotto negli anni 80 una campagna dettagliatissima sull'edificio, dalla sala degli spettacoli alle sale apolline, al foyer, ma anche agli spazi di allestimento delle scenografie, alle macchine che servono la scena, a cui si aggiungono una serie veramente preziosa di dettagli sulla decorazione dei locali. Ricordo tra l'altro che fu lui quella notte per primo a riprendere l'incendio e nei giorni immediatamente seguenti a documentare il paesaggio desolato dei resti della struttura. Ne ha seguito poi passo passo la ricostruzione e ne ha fotografato gli interni dopo la conclusione dei lavori, in modo che si può dire che l'intero evento disastroso è documentato in questo archivio. Sono parecchie anche le immagini di costruzione, di inaugurazione del Pala Fenice, che è la tensostruttura che era stata allestita provvisoriamente al Tronchetto, come alcuni degli spettacoli appunto che vi si tennero. Un posto particolare, secondo me, spetta alle fotografie che Graziano realizzò agli spettacoli di danza, che meritano di essere nominate sia perché rappresentano un corpus ricco e ben identificato, che partecipa sia agli aspetti, diciamo, professionali del fotografo, ma anche quelli più propriamente creativi del suo lavoro. Qui vi cerca di cogliere il valore espressivo delle performance, che sono per loro natura fugaci, fermandone alcuni momenti. Sono analisi del movimento, esplorazioni del corpo, strutture architettoniche e spaziali,
luoghi in cui si incontrano la luce e l'ombra, e vi agisce qui la sua propensione per il ritratto, la capacità del fotografo di architettura, sottovalutata secondo me fino ad oggi, il cacciatore di sensazioni ed emozioni. E anche se in contesto diverso, perdonatemi, ma viene a mente proprio qui il famoso momento decisivo di memoria bessoniana. Nomino infine Palazzo Grassi, che offre anch'esso motivi di grande interesse, ricordando che l'archivio contiene, su Palazzo Grassi, contiene immagini anche molto antecedenti a quelle in cui operò Graziano, fin dalla mostra di Franco Fontana del 1960. Come nel caso della Fenice, anche qui esiste una dettagliata documentazione dei locali dell'edificio negli anni 70-80 e sono documentati gli allestimenti, le opere, gli eventi collaterali, i momenti di socializzazione e anche le performance che si sono tenute nel teatrino di Palazzo Grassi in collegamento con la Biennale Teatro. Ora vorrei notare come si sa che l'allestimento di una mostra non è un intervento oggettivo e distaccato, ma si traduce sostanzialmente in una lettura storica e critica delle opere esposte. Le fotografie degli allestimenti sono quindi importanti per gli studi artistici, tanto più che se di solito non vengono pubblicate nei cataloghi, che ovviamente sono predisposti molto in anticipo rispetto all'apertura delle mostre. E chiudo qui con due brevissime notazioni. Uno degli aspetti, direi, che emergono da questa rassegna, non tanto dalla mia rassegna ma dall'intero archivio Arici, può essere espresso prendendo a prestito il titolo di un libro pubblicato nel 1204 che è Venezia è una città, o forse dovremmo dire era una città. Cioè, non quindi un parco tematico votato a soddisfare il turismo sempre più avido o il luogo delle meraviglie e delle fascinazioni, ma una comunità fatta di persone, organismi, eventi, come accade in altri luoghi. Se consideriamo poi queste immagini dal punto di vista prettamente fotografico, bisogna dire che esse, oltre a costituire naturalmente una memoria storica molto rilevante, sono un vero e proprio campionario atto a percorrere o ripercorrere la storia stessa dell'intera fotografia, dalla ritrattistica come nel fotogiornalismo, dalla documentazione dell'arte e dell'architettura come degli eventi. E bisogna dare atto alla lungimiranza di Graziano e alla sua tenacia per aver portato avanti un lavoro di tale portata e alla Fondazione Querini per aver accolto questo archivio. Ariane Cavignac, dottoranda in storia dell'arte ed estetica presso l'Università Jean Monnet di Saint-Étienne. Grazie. Quindi, come avete forse già capito, Arici ha creato un archivio nel quale si trovano in contemporanea una produzione di materiali di documentazione, una collezione di fotografie storiche e una produzione anche di lavori personali. Ed è appunto questa parte che si trova a essere il lato molto meno noto del suo lavoro. Le serie artistiche prodotte dal fotografo rappresentano un percorso parallelo legato all'insieme degli altri lavori e nello stesso tempo staccato da essi, però più inediti. Questi lavori sono, ad oggi, il cuore dell'attività di Arici e dei suoi interessi. Vedremo adesso più in dettaglio alcune serie che sono germogliate e cresciute all'ombra del vastissimo resto dell'archivio. Si tratta di creazioni che agiscono in modo sotterraneo rispetto all'archivio e che a volte lo possono anche sconvolgere, ma in ogni caso ne mettono in luce la statura e aiutano ad una lettura più specifica a partire dal suo interno. Archivio storico e personali sono come testi che vanno letti e interpretati contemporaneamente. Quindi l'archivio Graziano Arici presenta degli incroci interessanti. Il fotografo crea o raggruppa delle immagini storiche, ma sembra nello stesso tempo collezionare le sue proprie realizzazioni. I suoi lavori sono sotto il segno del molteplice e del diverso, appunto. Come lo stesso fotografo dichiara, rivendico assolutamente il diritto alla meraviglia culturale, all'avventura dello stile, all'utopia e al romanticismo visivo. Questa ironica dichiarazione, tanto che ingenua, definisce letteralmente e metaforicamente cosa è un archivio, ovvero un corpus
plurale, aperto. Così l'archivio Graziano Alici è un genere ibrido, reso unico proprio dalla presenza dei lavori personali che contribuiscono a marcarne l'originalità. E così l'archivio e lo stile del fotografo formano, se vuol dirlo così, un sistema di sistemi. L'impressione è che Graziano Alici stia diventando, attraverso la costruzione del suo archivio, autobiografo degli altri e narratore di se stesso, oltre che creatore di un'opera poligrafica. Se l'archivio di Graziano Alici contiene molteplici vie parallele, esso è un contenitore di diverse vite parallele, percettibili nelle diverse sezioni. I due volti dell'archivio sono cresciuti simultaneamente e ciò ha conferito loro una solidarietà di fatto. Nella sua costituzione, nel suo sviluppo e nella sua stessa espansione, questo luogo delle immagini sembra diventare talvolta uno spazio di riflessione. L'archivio sembra aprirsi su se stesso, dalla genetica alla poetica e dalla genealogia alla sua decostruzione. Le serie di opere personali ci dimostrano l'archiviare come una possibile arte poetica. E comincio con Carnival, all'inizio del 79, anno che segna i suoi primi passi come fotografo. Graziano Alici inizia con una prima serie compiuta con uno sguardo amaro e ironico sulla sua città, Venezia, dedicandosi al carnevale e alla gente che si traveste per essere vista e che fotografa per vedere gli altri. Si vuol dire che Alici qui smaschera la festa. In questa prima sequenza possiamo già vedere alcune delle caratteristiche della poetica di Graziano Alici: l'osservazione rigorosa e i tentativi di comprensione di un contesto sono affrontati con un umorismo del tutto personale, una specie di malinconia allegra, una visione rinnovata dei cliché che aiuta a denunciare la falsità di un arredamento per mostrare quinte del palcoscenico. La mascherata che riprende si trasforma allora in una forma riflessiva. Gli anni 80 e 90 sono un periodo di intensa produzione di Polaroid e di assemblaggi di immagini. Tutte queste fotografie fanno una cronaca contemporanea e attenta ai dettagli prosaici della vita quotidiana, temi che si troveranno in un'altra serie, come un filo rosso da seguire. Ritorno a Venezia. Qui si tratta di Venetians e una serie descritta come post-neorealista dello storico della fotografia Italo Zainer, che ne ha pubblicato una prima versione nella sua rivista Fotologia. Vediamo qui uno sguardo che nello stesso tempo tenero e senza compromessi sulla città, e lo sguardo del fotografo sul luogo in cui vive e che gli dà l'impulso per reinventare i fotogrammi di un film già troppo conosciuto, vedute che, in modo falsamente classico, presentano una città allo sbando. Nelle opere di Graziano Alici ci sono anche lavori fatti con fotografie ritrovate. Queste fanno parte di una serie di, chiamiamole così, immagini orfane, fotografie di pazienti di un ospedale psichiatrico a cui il fotografo dà una vita nuova. E quindi possiamo dire che il recupero fotografico funziona come un gioco plastico all'interno di un insieme costruito e denso. E qui abbiamo l'idea di una ripresa fotografica, cioè una rimessa in gioco del senso delle fotografie. A questa serie, anche se sembra entrare nella moda dell'appropriazione, della raccolta delle immagini trovate, costituisce anche un punto di fuga per comprendere la costruzione dell'archivio Graziano Alici nella sua totalità evolutiva. Sono la prova concreta che la fase dell'archivio non costituisce necessariamente un punto di non ritorno per le fotografie che vi entrano, bensì una fase transitoria, provvisoria. L'opera dell'archivio viene qui elaborata, rivisitata all'interno di una pratica plastica personale, decostruendo una biografia per ricostruire dei documenti. Queste fotografie ritrovate si prestano alla creazione di un'apertura, come una sorta di punto di vista retrospettivo per il fotografo, che si riconsidera nel suo album di famiglia a distanza di 50 anni. Alici prende queste banali foto dell'album di famiglia come dei punti di partenza, le adatta leggermente, occultando le parti del loro contenuto, sfocato, rivisto,
Il documento d'archivio viene quindi reinterpretato, declassificato. E in questo movimento all'indietro, che parte dal finito, anzi dall'obsoleto, raggiunge qui il non finito. Infatti, Ari ci propone qui ancora un'altra forma di vita, un'altra visione delle fotografie, per sottrarre all'imperativo di una lettura univoca e definitiva, per aprire le immagini. La molteplicità dell'archivio è anche una qualità che si ritrova al centro del lavoro personale del fotografo stesso. Egli rivela la circolazione, la reversibilità e la permutabilità dello status delle fotografie acquisite o prodotte. Qui si tratta di un piccolo deposito di immagini trovate dal fotografo. Come vedete, questa Venice è un sito in California e l'omonimia si presta per il fotografo ad un esercizio di archeologia industriale. La Venezia italiana si trova in un'analogia inquietante e riflessa da un sito petrolifero, come se il porto e le fabbriche di Marghera e di Mestre avessero inghiottito tutto il centro storico, assorbito dall'inquinamento. Il riciclaggio di queste fotografie risalenti agli anni 30 è perciò parte integrante di una riflessione ecologica che si basa, prima di tutto, sul degrado stesso dei negativi. Le immagini, rielaborate dal fotografo per accentuare ulteriormente la loro decadenza, sono mangiate dalle macchie di olio, diventano quasi dei deboli supporti per la fabbricazione di un memento mori, avvertimenti che presentano il volto deteriorato di Venezia. Questo lavoro invece è stato esposto alla Biennale Arte del 2011, un altro memento mori, quello che lega i ricordi alla sofferenza della vita. La biografia del fotografo è qui collegata in modo doloroso ad un lavoro che si ispira alla rappresentazione allegorica della morte che divora la vita. Altra cosa ancora, e altra forma di ritratto soprattutto, questa è la prima serie di arci sul nudo, e fatte con una performance. Il titolo riferisce ad un poema di Sylvia Plath, il poema sulla condizione della donna. Possiamo sottolineare a questo proposito il fatto che le influenze di Arici sono più letterarie che visive. Questa serie trova oggi un collegamento in altre fotografie che fanno parte di un progetto intitolato Hotel, e su cui Arici è impegnato adesso, nel quale lui propone 10 racconti fotografici su delle donne nella loro stanza d'albergo. Qui, in Lady Lazarus, Arici tratta il nudo con un sguardo d'anatomista, osservando pezzo dopo pezzo un corpo, per poi trarne degli insiemi dove il tutto combacia sotto forma di montaggio. Arici poi si trasferisce definitivamente ad Arles, in Francia, nel 2011. Ricomincia i suoi lavori fatti con l'iPhone, partendo da questa città, facendone da abitante un ritratto poco consueto. E queste fotografie formano anche per il loro autore il ritratto di una specie di rinascita fotografica, nel senso che il suo trasloco in Francia gli ha permesso di dedicarsi completamente ai suoi lavori personali. E con questa serie inizia inoltre una ricerca sulla solitudine umana, un altro filo rosso del suo lavoro. Ed è anche, come abbiamo potuto notare, la seconda serie che il fotografo, dopo Lady Lazarus, fa con l'iPhone. Questo nuovo attrezzo è per lui la messa a prova della macchina fotografica e dell'uso che se ne può fare. Prima lo usa come una specie di sfida alla fotografia classica, per poi adottarlo come la sua tecnica prediletta. Spesso lui dice perfino che l'iPhone è la Leica del XXI secolo. Poi con questa serie vediamo invece che l'aumento delle serie personali non è soltanto da ricercare in una semplice aggiunta alle fotografie, ma anche da vedere nella loro costante reinterpretazione. Ecco ancora degli scatti in Polaroid che, come indica il titolo della serie, sono stati ripresi in fotografia una seconda volta, come se si trattasse ancora una volta di un'interrogazione infinita sull'argomento dello statuto stesso della fotografia. Vediamo con i grafi della superficie il passaggio del tempo. Anche conservata, fissata, l'immagine è tuttavia portata a cambiare. Questa serie sembra diventare un archivio riflesso della fotografia stessa. A volte il lavoro personale
realizzazione e viene visto è fatto in tempo reale. Il fotografo crea come se il suo sguardo dovesse registrare il mondo nel suo complesso. Il relievo, che significa in un posto qualunque, è la variazione non esaustiva di ciò che il fotografo cattura nel passaggio, quindi nei luoghi o nel passare del tempo. Queste visioni sembrano essere il paradossale, incompiuto archivio del presente. Queste fotografie possono essere intese in tempi futuri come visioni provvisorie date in eredità ai posteri. Queste immagini invece rappresentano una possibile modalità di liberazione che arriva a evidenziare le fughe dell'immagine. Le fotografie acquisite sono introdotte in un nuovo circuito delle immagini. Anche in questo caso si tratta di fotografie su lastre di vetro, di cui permane un mistero di fondo. Non si sa se sono già state esposte, sviluppate male o se invece non sono mai state usate. Ecco le possibilità aperte da una forma di astrazione fotografica, che è anche un esercizio di autoironia per un fotografo, che interroga il contenuto stesso di un'immagine, archiviandone la sua apparente scomparsa. Con umorismo, Arici aggiunge che queste fotografie sono piene di importanti informazioni su di lui. Mentre la serie The Line propone di riconsiderare una serie di immagini dedicate al mare. Alcune fotografie sull'astra di vetro sono state scansionate e trasformate in negativi. In seguito il fotografo le ha capovolte e colorate di blu, come se da semplici vedute panoramiche fossero state immerse dalle acque del mare stesso. La linea d'orizzonte diventa qui soggetto ed elemento centrale della composizione. E in questo tentativo di svuotare per poi reinventare le immagini, donandogli un nuovo significato. Arici prolunga i suoi lavori verso altri paesi, iniziando così un progetto più ampio, ambientato nell'est dell'Europa. Invitato in diversi paesi, fa dei ritratti minuti delle diverse città visitate, proponendoci delle interpretazioni visive, fatte quindi in un tempo molto breve, 2, 3 o 4 giorni. Il filo conduttore è sempre quello della solitudine, che, secondo il fotografo, accomuna est e ovest. Si tratta di un esercizio di street photography e di riflessione, sviluppata nel tempo sull'evoluzione del mondo e la globalizzazione, come dice lui, della infelicità. In Russia, dopo essere stato esposto alla Biennale di fotografia di Mosca, Arici inizia questo progetto, fotografando la multitemporalità, ovvero le contraddizioni della capitale della Russia, in piena trasformazione. Questo progetto si sviluppa poi in occasione di un altro invito, questa volta nella capitale del Kazakistan, città che lo colpisce a causa della sua ultramodernità, che sembra spuntare dal nulla, in mezzo alla steppa. In sé, questo luogo riassumerebbe il mondo come tenta di farcelo vedere Arici. Il fotografo torna nel 2017 a Berlino, città che lui conosce bene e nella quale ha documentato tra l'altro la caduta del muro. Attraverso le sue recenti fotografie documenta anche una situazione di crisi che rispecchia, secondo lui, una situazione mondiale. Qui si tratta in questo caso di un'unica immagine fatta con una serie di fotografie sull'astra di vetro, trovate nel mercato delle pulci. Le fotografie di un'alluvione nella regione di Parigi sono messe tutte insieme, allineate, facendo di questo montaggio la vasta linea di un orizzonte devastato. Ritorno ad Arles con un altro tema, Van Gogh. Vod è il nome usato dai vicini di Van Gogh per inoltrare una petizione al sindaco perché il pittore fosse messo in manicomio. L'uso del nome fa capire il rapporto che queste persone avevano con l'artista. Questa serie combatte i cliché e le immagini già fatte. È una serie recente, presentata durante le rencontre d'Arles nel 2016. Il tema, il rifiuto di Van Gogh, di parte di questa città. Come creare, come riuscire a resistere alle ostilità, come combattere attraverso le immagini. È ciò che questa serie, tornando in alcuni degli episodi vissuti da Van Gogh e dei suoi luoghi, si propone di dimostrare. Mentre questa è la penultima serie recentemente esposta ad Arles,
sempre durante le rencontre quest'estate. Queste due immagini, questa è la prima, sono tratte da questa serie, quindi Rosenkranz e il Widerstand Arbeit, un'allegoria sul tema della guerra, tema che Alci ritiene elemento attuale e centrale di riflessione. Si tratta di mostrare lo stato delle cose attuali attraverso l'archivio della loro crudeltà, ma si è trattato anche per il fotografo di estrapolare dall'archivio immagini che ci fanno vedere il mondo attuale com'è. Qui nella raccolta di immagini la fotografia sta trattare dalle sue stesse fonti una forza plastica inaudita. E per finire, venendo, è una serie ancora in corso che mostra le trasformazioni di una città che sta profondamente cambiando sotto i nostri occhi. Dopo aver realizzato un video sullo stesso tema, Alci continua a scattare fotografie di una Venezia sgradevole. È il ritratto di una città intrappolata nella sua perversa resilienza, che viene rappresentata dal fotografo come una specie di bazar abusivo, una continua fabbrica di volgarità. La sfida fotografica qui è anche di tentare di fermare, di capire nel flusso delle immagini cosa o chi ha contribuito a fare di Venezia una città fantasma e kitsch, a partire di una semplice domanda: come produrre nuove immagini che non siano già del tutto scontate. Mi fermo. È stato veramente molto interessante. Andiamo a festeggiare con un bicchiere di vino in giardino. Sì, certo, scusate. Sì. C'è un microfono, lei ha un microfono lì a portata di mano. Grazie. Lo accenda? C'è un pulsante che basta premere. Ringraziamo. Si sente? Ringraziamo la Fondazione e ringraziamo che ci ha portato a casa anche il maestro Alici. La mia domanda, visto letteralmente l'animosità del professore maestro Italo Zainer, e che abbiamo qui veramente un grande fotografo veneziano e del mondo, perché non si chiede, si fa un progetto, si chiede a Mamma Biennale, la Biennale d'arte contemporanea, di fare finalmente una biennale della fotografia, visto che è da più di 110 anni che esiste, e anche di più la fotografia, visto che l'animosità del maestro Italo, ecco, basta, la ringrazio. Certamente la fotografia non può essere confusa all'interno di una generica definizione di arti visive. La fotografia ha una sua specificità che ha a che fare con le arti della visione, ma è un'altra cosa. Sarebbe lungo spiegarlo, ma su questo non ho dubbi. La fotografia dovrebbe avere alla Biennale uno spazio come lo ha avuto per l'architettura e per il resto, perché oggi viviamo di fotografie in un modo o nell'altro, nei mezzi della comunicazione, non può essere confusa, entra sempre dalla porta di servizio. La fotografia è vassalla dell'arte. Anche i fotografi entravano dalla porta di servizio, che non avevano orgoglio del loro lavoro. Ed erano degli intellettuali, alti o più bassi. Poi ci sono i fotografatori e i fotografisti. Questi sono un'altra cosa. Il fotografo è un uomo che ha un pensiero, che esprime nell'immagine, che è ambigua come la parola, e quindi va studiata, va capita. Ecco, quindi benissimo. Ho curato a suo tempo una grande mostra di fotografia su Lio il suo doppio, 100 anni di ritratto fotografico in Italia.
ma era la più bella mostra di quella biennale, non perché l'ho detto io, ma ho conosciuto delle persone che venivano dall'altro mondo e mi dicevano che bella mostra ho visto. Era una storia, ma dove? Partendo da una cultura diversa. Guardate, non è per far prevalere una cosa sull'altra. La fotografia è stata inventata ufficialmente il 7 gennaio 1839. Dopo il 20 agosto, si sa, la porta in America chi, guardate? Samuel Morse, che era venuto in Europa per vendere il suo telegrafo. I francesi non l'hanno voluto perché era troppo avanzato. Però portò in America la daguerreotipia. Aveva conosciuto Daguerre, aveva studiato, portò lui in America. Nel giro di 2 mesi, a Broadway c'erano 150 daguerreotipisti, ossia fotografi, tanti più che in tutta Europa. In America non avevano avuto appunto, diciamo, quell'arte che abbiamo noi, meravigliosa, e non avevano dei scrupoli, dei problemi. Hanno capito che la fotografia. Allora mettete vicino la fotografia al telegrafo, al telefono, al vapore, all'elettricità, all'elica, per far andare le navi rapidamente da Edimburgo in 15 giorni arrivavano a New York. Il mondo è cambiato in quel momento. La storia della fotografia è una storia meravigliosa che andrebbe letta e raccontata, perché riguarda gli aspetti sociologici, tecnologici ed estetici. C'è tutto. Io che continuo a leggere, tengo vicino al letto libri dell'800 sulla fotografia, e a volte leggo e scopro cose straordinarie. Ma basterebbe citare L'Erebourg, che era un grande editore francese che fa il primo praticamente grand tour fotografico, trascrivendo i daguerreotipi col disegno perché non c'era ancora la possibilità, il quale in un suo articolo pubblicitario dice: il daguerreotipo che domina la luce. Io trovo in quella frase straordinaria, fatta un anno dopo l'invenzione, il daguerreotipo che domina la luce. Era già filosofia questa, straordinaria, ma bisogna adeguarsi anche a questo, insomma, avere il piacere. La storia della fotografia veramente è sollecitante, è un romanzo meraviglioso, anche cominciando prima di Daguerre. Basta pensare a Tiphaine de la Roche, che nel 1760 profetizza la fotografia. In questo libro Cifati, 1760. A leggerlo tutto è meraviglioso, perché viene continuamente l'idea della luce, la luce, la luce, la luce, la luce. E la fotografia finalmente è proprio. Tutto sta scomparendo oggi nel corpo. Ecco, questa è una cosa che non avevo detto, se avete un attimo di pazienza poi vado via. La nuova fotografia, perché è un'era, quella del cosiddetto digitale, orrenda parola, è più giusto dire elettronica. Prima c'era la fotochimica e poi la fotoelettronica. Bravi francesi che non usano, che usano numeric, semmai, no, ma sa queste parole più analogiche anche della fotografia elettronica, no? Non c'è. Però allora c'è il telefonino, il telefono pieno di... Io ho 7250 fotografie. Non sono fotografie, sono fotofanie. E che mi ha già sentito, mi dispiace ripetermi, fotofanie, parola che la Crusca dovrebbe assumere tra i neologisti, fotoapparizioni, che sono quelle che si vedono nel telefonino o nel computer. Quando si spegne l'interruttore l'immagine non c'è più, se vai nel pensiero, sì, ma non c'è più. E c'è questa perdita del corpo, che se andiamo
avanti, riusciamo a capire senza fare della fantascienza che non abbiamo più, che stiamo perdendo il senso del corpo e delle cose, del toccare, quello che Carlo Scarpa mi diceva, mettimi sotto la mano quel che vuoi e mi ti dico cosa che c'è. Sentiva ancora il calore, cosa c'è? Un mattone ha un peso, ha una grana, ha un colore. E io a volte studenti non era il mio corso, ma alla fine chiacchieravo e chiedevo quanti di voi hanno preso in mano un mattone? Quanti? Pochi. Il mattone da parte. Ecco, allora stiamo perdendo tutto questo. E quindi non c'è niente di male. Io cerco non di adeguarmi, di trovare la bellezza della fania, dell'apparizione. Non rinuncio a questo, non è che dico, oh, che ben che c'era una volta il buon tempo antico, non vado, il cavallo mi piacerebbe, però preferisco l'Eurostar se devo andare a Roma, no? O qualcos'altro ancora più veloce. E così stiamo cambiando. Allora questo è un problema educativo, no? Anche dall'infanzia, riuscire a far capire questa differenza tra il corpo e l'immagine. Questo è un momento di passato. I bambini di adesso non avranno nessun problema perché nascono con la fania, che per loro è quello. C'è una storiella con cui concludo. C'era una volta un grande pittore che si chiamava Picasso. Una mattina Picasso si sveglia di buon umore e dice: ma voglio regalare un quadro a François, suo amico. Prende il telefono: François, je suis Picasso, voglio regalarti un quadro. Ah, merci, merci. E Picasso gli dice: come te lo mando? Per email. E anche una prova per email, capite? Allora perché cito Picasso? Perché ovviamente, per chi magari non ha compreso la metafora, un quadro di Picasso vale 10 milioni di euro e non si manda per email, che quello non vale niente, è solo una fania.